Senatore Amidei, dopo l'incontro di ieri a Porto Tolle e Portoviro, oggi a Chioggia, cosa chiederete al Ministro e cosa chiederanno secondo lei i pescatori? Beh, innanzitutto la presenza di tanti operatori del settore a Porto Tolle, Portoviro, oggi a Chioggia, il Ministro ha recepito in pieno quello che è il grido d'allarme che i pescatori lanciano, un grido d'allarme che non è solo dei pescatori, il problema è un problema legato a un equilibrio di biodiversità, è un problema che riguarda anche la balneazione, quello del granchio blu. Il granchio blu predatore sta divorando tutte le vongole patrimonio del nostro territorio e quindi dobbiamo bloccare questo alieno, come viene definito, questo comunque che non è certo autoctono, il granchio blu, ma viene dalle coste atlantiche, dalle coste americane. Quindi io il primo ho denunciato in aula una decina di giorni fa in un mio intervento il problema, ho lanciato il grido d'allarme, le nostre lagune sono a rischio, ho detto il granchio blu sta distruggendo tutto, c'è un danno a molte aziende del settore pesca e non solo, ripeto, parliamo di migliaia di persone coinvolte e conseguentemente il Ministro ha recepito in pieno e gliene va dato atto, si è immediatamente mosso, io avevo coinvolto sia il Ministro che il Sottosegretario La Pietra e il Governo oggi con il Consiglio dei Ministri ratificherà un finanziamento di 2.900.000 euro per far fronte intanto anche al problema immediato che è legato anche a dei costi dello smaltimento di questo granchio blu, che tra l'altro anche da un punto di vista alimentare come aspetti nutrizionali è buonissimo, è molto prelibato. Però evidentemente la sua proliferazione è tale che non avendo predatori naturali distrugge tutte quelle che sono le vongole delle nostre lagune, del nostro delta del Po. Un problema che si sta allargando nel delta del Po non solo nostro, ma anche ferrarese, ma anche poi le coste laziali mi risultano essere coinvolte. Quindi dobbiamo porre fine quanto prima al problema, andare incontro ai pescatori, alle nostre imprese, nell'interesse di tutti. È un problema non solo locale, ma è nazionale il problema ad oggi.